napoli magica venite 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 napoli è proprio la città era magia tanto da raccontare misteri tragedie amore perché napoli è magica perché sei luce magica c'è stanata città addosso anzi ma è morto cui viva e non si distingue chi è morto a chi è viva ma dove siamo? siamo sotto terra vuoi sapere qualcosa di magico? io penso che l'aldilà esista veramente svegliati da questo torpore giovane anima Ullucinei sono morti napoli è un sogno è di sogno vive come si fa a tornare indietro? e tu domanda il buio che il buio di risponde sarebbero immortali se venite con me vi porto fuori ma tu sei pazzo? noi tutte le lingue non ci veniamo voglio sentire cantare se tu cantite sent una canzone cantava me due voce che il tempo passa e che io me l'alli corte grazie a tutti